SONDATI Soldati, abbiamo preso l'obiettivo Anton. SONDATI Grazie a tutti. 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 Avanti. Grazie a tutti. Abbiamo perso l'obiettivo posto soldati. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Abbiamo preso l'obiettivo posto soldati. Ottimo lavoro. Ci siamo presi l'obiettivo Fox. Cazzo che male. Abbiamo persi l'obiettivo. Abbiamo perso l'obiettivo regno. Abbiamo perso l'obiettivo. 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 Abbiamo perso l'obiettivo posto cosina.